E in arrivo uno tsunami pericolosissimo, dobbiamo correre di pari, l'unica speranza che abbiamo per sopra E guarda come vi siete tutti mostri, sembra che avete le pulizie Siamo tutti agitati, dov'è lo tsunami? Dov'è, dov'è? Allora, lo tsunami ancora non è arrivato, è all'orizzonte, è lontano Però noi abbiamo una sola possibilità per sovravivere a una cataclismica così E questa prospettiva che abbiamo è crearci delle barche che possano galleggiare al di sopra Hai capito Steph? Al di sopra del mare? Addirittura! C'è galleggia, galleggia Dello tsunami dobbiamo stare al di sopra Cioè tu vuoi surfarmi uno tsunami? Voglio surfarti uno tsunami Anziché ripararcelo dobbiamo surfare Non c'è riparazione, dobbiamo surfarlo Ok, è l'unica Ma lo sai, io sono un pirata quindi non ho nessun tipo di problema Ma costruire le navi tu Steph Ma che cosa non so Non sai costruire niente Guarda qua eh, praticamente questo serve a fare una cosa che non ti spiegherò perché non meriti che io ti spiego nulla Allora, se vedrò una bella barca Ok Ti darò ragione, finché non la vedrò io rimarrò molto più grande Ma allora, guarda io ti sorprendo subito Dobbiamo scegliere una forma Di che forma la facciamo la barca? A forma di barca E che vale è la forma della barca? Tipo, allora no aspetta, spiegami Questa cosa bianca che cosa ci sta Ciò che galleggerà nell'acqua Fere, ok? Praticamente tu hai dei blocchi normali che di solito stanno nell'acqua Questi galleggiano proprio Quindi teoricamente quando arriverà lo tsunami Questi galleggianti dovrebbero essere in grado di seguire lo tsunami che arriva e di farci fluttuare nell'acqua Ok? Ok Quindi praticamente tutta la base della barca deve essere per forza di questo blocco bianco che tu vedi che si chiama fluttuare E allora direi di iniziare a fare una base e poi la facciamo un po' ovviamente a forma così A forma di ciotola, ecco Persona ciotola A forma di ciotola Perché come te lo posso spiegare? La barca ha questa forma così Allora, a me piaceva una roba del genere, guarda Cioè, è più un gommone Ma no Stef, non ha neanche minimamente la forma Che stai a fare? No, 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 fere, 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 aspetta Cioè, che cos'è? Io ti ho detto a forma di ciotola o me la fai pure storta? Ma che cos'è una ciotola? Cioè, ma ti sembra che io posso fare a forma di ciotola? Beh, non capisci nulla Guarda che bellina, eh Ok? Dimmi se non ti piace così No, per niente Guarda Sto caduta in acqua Aspetta Ero troppo emozionata Dai, Stef, è tutta storta, non è uguale neanche dall'altra parte Cioè, ma che hai fatto? Ma deve essere storta È terribile Vabbè, continua Vado? Continuo? Sicura? No Mi hai stravolto la nave, non sono molto felice No, ho provato a salvarla, Stef, anche se davvero Davvero, cioè Già così, secondo me è brutta Io ho provato semplicemente a salvarla Perché rifarla da capo avremmo perso tutto il tempo E saremo morti e negati con lo tsunami, Stef Ma quando vai? Ma quando vai? No, no, è così Non è vero C'è un gommone Vuoi mettere un po' di lana? No, Stef, è una vergogna È un gommone sta cosa Cioè, è terribile È la cosa più terribile che abbiamo visto Oh, alla vecchia maniera Facciamo il pavimento? Eh, vai Guarda Ti piace? Sì Ma me la accetti almeno questo senza criticarmi? Sì Nenche quando devo fare il pirata mi lascia in pace Allora, abbiamo altri materiali per costruire oppure no? 16 birch proprio, poi abbiamo le fence Ok, passami le fence e la legna che avanza, vai Ok, tieni Ok, perfetto E tieni Ok, poi io ad esempio, Ferre, non so se tu lo sai Ma ho un moschetto Guarda un attimino Cosa? Guardami, guardami Ok, ho caricato un colpo Li vedi loro due? Sì Guarda Ho preso te, Ferre? No Chi vuoi aver preso? Ferre? Chi vuoi aver preso? Stai bene? No, non sto bene Che cosa è successo? Ho colpito a Ferre quando stavo cercando di spararmi No, io non Ma becille, ma sei un infame E ho mancato la mira Ma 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 poi È sciotta quel coso Sei folle E l'ho scoperto su Ferre Ho perso tutto Scusami Ferre, non volevo Mi hai chiuso fuori Non ti rivolgo la parola Mi hai chiuso fuori No, non ti rivolgo più la parola Ferre, non posso tornare dentro Ferre, ma no tsunami Vattene Ti prenderai in pieno Hai provato a uccidermi No, ma non dovevi chiudere Ah no, niente, niente Hai chiuso tu Non l'ho chiuso io Sto pensando a cosa fare Vorrei migliorarla Forse copio l'idea di Lion e Anna E metto anch'io due galleggianti qua È bellino È bellino Anche dall'altro lato Ne avevo quattro contati Sì, aspetta perché è difficile Ok, vai, vai Ecco, sì, la copio Adesso è molto più bellino Ok, chiudi con la fence Non potremo mai più uscire Pazienza A questo punto io stavo pensando Ci facciamo tipo Sarebbe carino un tetto Eh sì, sì Allora aspetta, guarda Seguimi eh Cerchiamo di fare una sorta Di albero maestro Tipo lo iniziamo da qui Perché non abbiamo molto spazio E da qui facciamo un po' il tetto Io non ho troppi blocchi Va bene così di altezza Che dici? Sì, va benissimo Ok, iniziamo a costruire di così E ci facciamo l'albero maestro Ma vuoi che faccio anche magari Un po' di vela con il wool? Sei troppo Cioè dopo che hai provato a fare la base È riuscito quello che è uscito, Steph No, non te la senti Io cioè mi viene un po' da ridere vedendoti, no? Ok, quindi ne preferisci evitare Sarebbe stato bello se avessimo tipo una scala E farla a mo' di torre di vedetta Però non ce l'abbiamo Lo so Guarda Fede, secondo me Allora non dico che è proprio la barca per eccellenza Però è abbastanza carina È terribile Non ti piace? Poi è piccola È davvero piccola Cioè loro si sono fatti una casa Un'intera casa dentro la barca Perché guarda qua Tutti hanno fatto giù Guarda la nostra Non siete molto ospitali No, per niente No, vabbè, tu sei venuto così senza avvisare Io mi sono spaventato Dovevo far vedere da lontano la nostra bella barca Guarda te che bella, vi piace? Ma senti, ma è finita? È quasi Ma non sembra tanto una barca Ha un aspetto buon No, allora praticamente abbiamo fatto un gommone No, siccome ha fatto un disastro Abbiamo cercato di recuperare Capito? Ok Fede sincero Lui stava cercando di ingannare No, è proprio un gommone Non assomiglia neanche lontanamente a una barca Ok Siete pronti a inaugurare le nostre Bellissime Vabbè Spettacolari La tua bella e la nostra bruta Insomma, anche la mia non è che è bruta Anche la loro è bella Via Wuh Ma è tristissima come inaugurazione Beh vabbè, dai, accontenta di non rompere Oh, perché nella vita reale sono così Eh, appunto Quindi che prete Oggi, oggi, guarda, non è in forma E si sta sempre lamentando delle cose Eh, non gli piace niente Ti lascio chiuso fuori, Stef Vecchio scorbuto Invitate un pirata Gli date una barca E non mettete un cannone Cioè, spiegatemi se io posso essere finita Ma se neanche te la sai fare la barca Allora, ma basta che mi chiedi Ma tu, lo sai che se tu paghi con la giusta moneta Ahà Lion ti può fornire quello che tu desideri E mi vorresti dare un cannone? Vorrei darti un cannone Voglio i tuoi colpi del moschetto Tutti? Tutti Ma mi darai anche le palle di cannone altre che il cannone, sì? Era io, era qua che volevo Allora ti do solo il cannone per estetica Niente colpi Lo accetto, lo accetto Siete pronti a farare la nave? Prontissimo Allora via! Io ho perso tutta la fiducia nel mondo Ok Oh, Anna è caduta! Anche io? Ma come? Dovete, dovete, dovete venire sulle sedie Ci arrivate Fede Non possiamo lasciarle a terra Sto tornando Eccomi Fede, sto imparando Io vado con laione Anna No, Fede, Fede No, me ne vado Aspetta, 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 fermo Ti aspetto Ti sto allenando la sedia Vieni, guarda Guarda, puoi salire Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Ma, te la fai? Come di stare fermo? Sarei salita Ho poca visibilità io Eh, lo vedo Anche noi però Lion, dove sei? No, no, no Non ti vedo Delinquente del mar piano Fermi, fermi, fermi Ma lui è proprio un pirata Sta solo pensando a depredarmi Sì, ma no Ma io ti tiro un colpo di fucile No, fai da bravo, eh Dici, stai Lion Ti minaccio, sai No, mi ha fatto arrabbiare Mi ha fatto arrabbiare No, no, no Aspetta, aspetta, dai Basta Mi rompo quella nave Me la distruggo, sai Ripartiamo, Fede Ok Beh, tutta seduta comoda Tranquilla Guarda, mi sembra al minimo sedermi Dopo quello che mi hai fatto passare oggi Mi sembra al minimo Fede Dimmi Io vedo dell'acqua in altissimo Io non vedo niente Mi giro dall'altra parte Fede Dimmi Ne vedo molto di più Rispetto a prima adesso Ok Credo che ci stia arrivando Lo tsunami Ma no Ma che dici, Stef È una nuvoletta passeggera È una nuvola un po' più blu Del solito Sì, è una nuvola celeste Ok, allora mi tranquillizzo Fede, tutto a posto Io sto tranquillo Lion non sta impazzendo Sto iniziando a girare intorno Ma cosa dobbiamo fare? Cioè lo aspettiamo? Aspetta, io lo sparo O cosa? Così gli faccio paura Ma smettila Che poi ci affondano Smettila, Stef Di creare titania tra le varie squadre Io preferisco star fermo Perché secondo me Dobbiamo stare stabili Per quando arriverà Non abbiamo speranze Perché è altissimo Aspetta, però È più alto della nostra barca Cioè secondo me Dovevamo creare una crociera Una nave da crociera Non una barchetta La Ione è un po' più avanti di noi Io direi di lasciarlo un po' più avanti Perché così vediamo cosa succede E poi scappiamo Buona idea No, però aspetta Se ne sta andando Devi andartene anche tu Sì, sì, sì Sto scappando A partere, non gli andare addosso Sto scappando tranquillo Era una manovra Scappa, scappo, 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 scappo Guarda, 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 guarda Ci siamo allontanati forse troppo Eh, te l'ho detto Vabbè più avanti Tanto il primo po' lo devi fronteggiare La Ione mi sa chi li vuole andare incontro Dall'altra parte Andiamo anche noi, Fer Vai Partiamo? Più o meno Ok Vabbè, piano, piano Vado Ah, se vediamo che Distrugge la nave scappiamo Il problema è che noi se vediamo Io vedo praticamente un blocco È difficile guidare Ma Stanno volando loro? Sì Perché stanno volando? Perché galleggia, credo Non lo so Non lo so, Fer Però ci sta per colpire Ci sta per colpire anche noi Preparati all'impatto, Fer Preparati Tieniti forte Tieniti forte Oh, che succederà? Oh mio Dio Oh mio Dio Non moriremo Lo so già Fer Stiamo iniziando a fluttuare anche noi E ho notato Non so cosa Però noi stiamo tenendo Noi stiamo tenendo Loro vengono sbalzati Da una parte all'altra Noi siamo molto stabili Abbastanza Ma non è che adesso ci schiaccia? Guarda loro, sono cavalcando l'onda Sono sopra Ma non è che schiaccia adesso, Fer Ci siete riusciti anche voi Ragazzi L'abbiamo fatta Oddio Stiamo cavalcando Ma ci siamo Siamo sopra l'onda? Siamo sopra l'onda Guarda qua Guarda, guarda Vieni, vieni Guarda qua Qua si vede il molo Dove eravamo noi prima E adesso è tutto sommerso Ma che bello È strabello da vedere E noi ci siamo salvati E io ve lo dicevo Che potevamo surfare lo tsunami E ce l'abbiamo fatta O sembrava incredibile E invece ce l'abbiamo fatta E le nostre barche hanno resistito Sì, è vero Entrambe Dobbiamo fare una cosa No Non possiamo sopravvivere tutti No Fer e sparali Io non sparo Anna, rispondi al fuoco Rispondi al fuoco Maledetti Dobbiamo sopravvivere solo noi Dove stanno? Dove stanno? Stai attenta, eh Non farti uccidere Fer e ce l'hai l'arma? No, non ce l'ho l'arma Non voglio neanche sparare Fer è brava È lui che è un otto No, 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 no Qua dove vanno sopravvivere Solo uno dei due Fer e tiene anche i proiettili Ma smerti Dov'è? Io non sparo tanto Guarda, è scappato, eh Eccolo Ma sei matto Ma io non ti vedo Io sì Mi hai detto, sei invisibile No, no, siamo qua Ah, eccolo Lo vedo, lo vedo, lo vedo Fuoco Prima o poi ti prendo Aiuto Eh, se non ti prendo io Però, eh Ci stanno girando intorno Eh, te la vedi tu adesso Fer e ma combatti Ma no Dovremmo allearci Perché entrambi Abbiamo superato Noi strami È vero È giusto Ormai siamo sopravvissuti Qualcosa dobbiamo pure fare In un mondo pieno d'acqua, no? Facciamo i pirati E almeno ci divertiamo tutti insieme Ahia, mi hai preso Davvero? Ma come? Sì Ma io non stavo sparando Allora credo che... Ops No, vabbè, ragazzi Fermi Io mi alleo con voi No, no, no L'ho preso Quello zoccio Voleva uccidermi Hai visto che non devi attaccare Fere Vieni con noi Sì Ti offriamo una nuova vita Va bene, arrivo Ci diamo alla pesca Ecco Spera che ci riuscite Di tutto Lasciateci un like E se la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare l'idea Iscrivervi Per non perdere i video Altri episodi Ciao Alla prossima Ciao Ciao Alla prossima Alla prossima Alla prossima Grazie per la visione!